pensa uomo civile che sei l'ultimo uomo rimasto sulla terra e pensa tutti i diamanti sono tornati sassi sei il re dell'america e della russia con le sterline puoi pulirti il culo ma per chi mai dovresti ormai pulirtelo per uno scrupolo verso i vermi e come il fallo cerca la vulva assente la tua lingua va in cerca di un orecchio metti la maschera d'oro di agamennone e ti guardi allo specchio ma non ti parla cerchi la sfinge ma non ti fa domande leggi i giornali vecchi per vedere la razza immonda della razza scomparsa avara ipocrita assassina e ladra ma almeno ti parlava e a volte ti ascoltava rimpiangi il giudice lo sbirro il boia che erano te specchiato nella maschera ma quelle labbra d'oro ti parlavano non come le ricchezze della terra che senza la parola sono polvere cenere cenci sassi carte e metallo puoi fare quel che vuoi chi è solo è morto e quell'uomo civile che era l'ultimo uomo rimasto sulla terra si mise sulla faccia la maschera di agamennone e si sdraiò nel sepolcro a micene sperando che qualcuno lo vedesse